Sulle isole Iete, che te slarges per l'Ibaca e per la Drecci, per le paure pasturette, calmi ciappelli e ciappellette, montun sul sere, trovo un fere, calun di norte, trovo una smuorte, della pelle ne fanno un mantello, della cua ne fanno una fleccia a flecciasso, vai sulla porta di Gandasso a macchina figliasso, che sapeva che fare dei putiassos, e a di casso di Cassel, eravamo alle brusse me le schiappos di quello. Scusatemi l'ultima frase, ma c'è. La storia che stiamo per narrare incomincia qui, in mezzo a queste montagne scabre già abbandonate dalla vegetazione. Qui ha inizio perché da questi fianchi brulli nasce il fiume, e il fiume, piegato dalla volontà degli uomini, è il personaggio della nostra storia. È una valle come 100 altre delle nostre Alpi. È aspra nella sua parte più alta e si ammorbidisce scendendo. Il verde cupo dei boschi si sostituisce al bruno della roccia. Poi il verde più dolce dei campi subentra alla macchia scura degli abeti. Poco sotto il colle della Maddalena, ecco il primo borgo. La guerra è passata di qui e le sue tracce sono ancora purtroppo evidenti. Sembra impossibile che in uno scenario così quieto si sia potuto combattere. L'unica lotta comprensibile, una lotta che ci riempie di ammirato stupore, è quella dell'uomo che strappa a una natura bella ma avara ogni pezzetto di terra per farne un campicello. La Valado è sempre stata una Valado pieno di aigo. Allora faceva una vita abbastanza più dura che in qui, perché in qui avevano tutti i trattori e gli agenti facevano. Allora avevamo l'ase. Sembrava che ti portavano via Carcarepi, era del mondo, tutto del mondo forestiero. Questi chissà era del mondo come noi altri, era del mondo che avevano voglia di lavorare, avevano voglia di fare festa, avevano voglia di ridere. A quei tempi, in al paese, la gente faceva la fame. 1920-25, ero niente. Allora, Moncè, con la famiglia, sono partiti e sono andati a Nisso, un paese che si chiama Villefranche-sur-Mer. Contavo che in un anno lavoravo 365 giorni e facevo mediamente 15 euro al giorno per lavorare. Avevo buttato su una piccola attività, apres gli è arrivata la guerra, Mussolini ha dichiarato la guerra ai francesi. I francesi hanno dichiarato ospiti non graditi tutti a chi è che venivano dall'Italia. Moncè e suo fratello l'hanno spedito in un campo per stranieri. Hasta 45 giorni mangiavo aigo e rabo. E sortì da qui mi contavo che pesavo 35 kg. Ha preso un vengunsai a piare l'ultimo treno prima che bombardessero. Sono arrivati ici, hanno dovuto scappare dai fascisti. Allora ici, una picciotto burga, noi la chiamiamo Ciamentes.
piantavano un po' lentio, meglio, faisol e si faceva un lupan. Il problema era che era un posto isolato, era proprio di de sera erano sempre all'escuro. Allora Moncè e son fraire si sono inventati a causa. Abbiamo desmontato una bicicletta, penso, forse di un partigiano o di un tedesco. E abbiamo gavato la dinamo. L'hanno montata in mentes, hanno deciso di fare un piccolo impianto elettrico per fare un po' di corrente. Ma che per fare un impianto i vai o un generatore ed aigo. A chi ha un piccolo rio che si chiama Rinas e fai non sluciamento nice su Rio na sorgente, ma spicciotto. Allora si erano inventati, scavendo, facendo una specie di uno sbarramento artificiale. Ha preso con tutta una serie di picciotte tubazioni, ma tutte di causa di scart. Avevano portato sto aigo, avevano piazzato in picciotte basamento con la dinamo e una piccotta turbino. Ogni un giorno, 2 giorni, curo sto picciotto nice ero pieno, durbion le sparatoie, a quel pau d'aigo partio, te sgorgio, fasio virare la turbino e la turbino tacca la dinamo, fasio la corrente per 2 lampadino da 25 candelo, che sono dei lampadino picciotissimo, per 1,5 €. E in quel tempo qui ne approfittavo un desero per ciadellare le svaccio e renesse all'escuro. Non c'è ma conta sto storia sei renca anti viaggi e mi desio che comunque ente tutto a questa parte della montagna l'esunico lampadino che si viscavano arrivavano dalla turbino dal Rinas. Sono della campagna, avevo le vacce e sempre continuavo a fare il coltivatore. Ne stia da buon mas. Un po' di body e un po' di meglia per fare la polenta, perché da giovane mangiavo la polenta 3 vira al giorno. Viravo qui da uno e dagli altri perché allora saremmo stati mai desfamia. Io allora mi dicevo attacci da te pota. Vuol dire attacci, mi dicevo tacci a posto franco e donare la polenta. Tacci da te pota. E viravo a perdere la polenta. Chi la faceva, noi la facevamo a mezzogiorno, l'altro la faceva il mattino, l'altro la faceva a sera, mia, andavo la polenta. E poi andavo a scuola che dobbiamo fare eia, noi facevamo eia, veluiai. La magistra gli scappava da ridere, ma non sapeva più da sa. E ero a scuola a Peirapiurca e si viene un barone del mondo e si viene 30 scolari. E erano più 30 di tutta Peirapiurca. Ero brava a scuola, studiavo ring, ma ero attenta a quello che la magistra spiegava. E la bevicchino, dico faccio, fare i dispetti, fino ai carabinieri fare i dispetti. Buttare tolos d'aigo sulla porta, fare quella dormiva alla porta, se facevo la doccia. E a scuola, viaggia la magistra diceva un padre, e gli do un buono di condotta per gli rovinare la pagello, ma su merito qua. Questa è la quota di scariche da fuoco. Il tasso di 12 da sud.
il partis che gli hanno fatto da 60 e la lunghezza da 5 metri. Ok. Invece si la quota del massimo svasa. Ed ecco il fiume, è la stura di De Monte, il nostro personaggio. Gli antichi filosofi dicevano che l'acqua era uno degli elementi fondamentali. Ma un fiume è ben più dell'acqua. È vivo, ha un movimento e una voce. Può essere buono e cattivo, placido e minaccioso, lento e turbinoso. C'è un'inconfondibile umanità in ogni fiume, anche se modesto come la nostra stura. Tra non molto la sua acqua chiara e garrula, imbrigliata a dovere in una serie di opere umane, creerà pozzi, laghi, cascate e misteriose vene liquide nelle viscere della montagna e infine produrrà energia elettrica. Je suis entré à l'Enel nel 2004, lo desenò di lui. Denan ero militare e in sera mi arriva una telefonata da un impiegato di Turin che mi chiama se voglio partecipare a un bando per entrare a lavorare all'Enel. E ai tempi restavo un po' male a militare perché ero alla Tuile, in Val d'Aosta, avevo messo le artici giorni, quindi mi aggravava un po' lasciare l'ambiente, però il problema è che alla fine del mese ero sempre senza soldi. E fatto stare che parto, de sera praticamente mi ero preparato niente, si andava in via Misù, mi sono ripassato a Carén e si libero di scuola e a presente mansionato io ad un concorso e fortunatamente l'hai passato, ecco, si sta contento, eravamo in tre, mi hanno preso sì a Vinai, gli altri due hanno preso in Torinese e da qui ha cominciato tutta la mia carriera, sono entrato come operaio manutentore di Guardia Dighe, ho fatto il turno in Scendigo, ho attaccato il 2005, l'ultimo dell'anno, e ha preso e fa tutta la trafilo che c'è a fare fino a diventare il responsabile dell'entità esercizi di Demont, che comprende 17 impianti e aveva 3 digos da gestire. Allora, il scia con la meta, allora la spalla destra già questa. Il scia invece per scegliere la quota, non si abbiamo posizionato il trasduttore di pressione, che gli abbiamo fatto parte da 60. E il scia invece la quota massima il vaso e si tutto il Parlamento del Monte. Aveva scia la presa del Sant'Anno, la presa di Gorin Fight, 2 km di galleria, perciò che come era un viaggio, dato che opera. Sbaracos degli operai, loro effettori che mangiavamo, lo ponte via che portavo fuori e l'opera di presa. E si tira tutto il blondi e quello gettavamo i conci della diga. È impressionante il lavoro che fa. 60 anni fa e passa, esistente. Veramente. Chi sente che se su una nasta c'è la roccia e quello disarmavo. Veramente impressionante. Meraviglioso. Scarica del fonte, che solisci e quello pompava un violaico per arrivare a lavorare. Bellissimo. E fino ad arrivare alla centrale. In tal incanto l'Enel ha deciso di costruire una centrale località Goletta. Esiste un lavoro incredibile. Mi lo sai perché mio padre buonanimo ha lavorato qui dal 57 a quello è mancante il 77. La tubatura è come un lungo bruco di ferro appoggiato alla montagna. Termina dove sorgerà la centrale. Ma il verbo sorgere è improprio, perché si tratta di una centrale in pozzo, come la chiamano i tecnici, ossia scavata nel sottosuolo. È stato necessario affondare nel terreno un cassone ovoidale. Immaginate un colossale polsino inamidato alto 18 metri, lungo 25 e largo 15. Immaginate di appoggiarlo al suolo. Il suo bordo inferiore è tagliente come la lama di una ghigliottina e il suo peso stesso lo fa scendere man mano che si scava nell'interno del cassone. Il gigantesco polsino di calcestruzzo è la parte prefabbricata della futura centrale. Completo pesa 3.600 tonnellate, pressappoco come 2 cacciatorpediniere moderni. Nella centrale saranno installati i gruppi generatori per una potenza complessiva di 60.000 kW. Non è molto in confronto ad altre centrali costruite su fiumi più importanti,
ma la Stura ne è egualmente orgogliosa. È un impianto enorme, è uno dei più grossi che hai da queste svalate. Mi me ne avviso ero a vederlo da picciot e interesse un posto parier ti rende sconto della potenza che ha l'aico, perché fai virare dei turbino enormi, mi ero un picciot, me ne avviso, se mi ho proprio una montagna di ferre che viro. A chi intanto costruì la digo, erano un mulin e un maglio che battivano ferre. Mi l'hai più visto, me ne avviso un calo la struttura, lo fabbricato, me ne avviso la bieliera che portava l'aigo per far virare il mulin e lo maglio, ma me ne avviso più dell'aver visto funzionare. La prima presa è in una località denominata Pietraporzio, a 1200 metri di quota. È anche il primo sbarramento. Sì, il mondo aveva tutto, aveva il mulin per fare la farina per il pan, era il maselier e era anche la segheria. L'aigo faceva virare la sera e faceva anche la centralina per la luce. La luce a loro era un po', aveva anche una lampadina o due di missione, de frigo non era ren, de lavatrice per in ren, ma che carico lampadino. E le linee erano quello che erano, perché erano tutte svolanti da un cuberto all'altro. E due anni quando tombava neu, magari rompiva le file, stava senza luce, allora abbiamo sempre lo lanternino a petrolio. E di ma perché curano in funzione la centrale, che fa la centrale? Fa che fermo che lo centralino qui. Devono lasciare che lo centralino, perché se erano tutte queste centraline, non avrei fatto luce di mai, perché al giorno di qui ne avevamo bisogno. Arrivo. Brava. Buon appetito. Ecco. Tutto pronto. Mi metto un po' d'acqua per piacere. Mi sono stata la prima fremo che ha fatto la tassista della provincia di Cuni.
primavera scolavo, andavo a lavorare d'inverno, andavo a lavorare in Francia. Après de prima tornavo e lavoravo al campo e basta. Ma Marsiglia per me era bella perché era un baron del mondo che conoscevo. E se era dogano dall'Argentina che quello dell'Arge, non mi hanno mai fermato. Conoscevo la macchina e mi lasciavano passare. Andare a Marsiglia mi facevo 600 km al giorno, 25 là, 50 Barcelonette, 300 Marsiglia, 14 Vinai, 25 de Monte, 40 Borche, 50 Cuni, 130 Turin. E quei chilometri li sapevo perché ero lì, un pan, ecco, e di lavoro non ero, non c'è giorno da lavorare. E però mi agradava il mio lavoro, era bello. E gli uomini mi dicevano, donna al volante pericolo costante, e lo faccio vedere che ero migliore di loro. La guerra, partire, a giugno dal 40. Aver regalato, vaccio, sfeo, saso, si può dire regalare, perché avevano dovuto sloggiare, fino a San Luca, tutte viute ero, l'autovalato. Mi hanno sparato, mi hanno buttato in prigione. La guerra mi era la staffetta dei partigiani. Nuto era il nostro capo, Nuto Revelli. E già Tevolin, il nostro capo di Pelgapurco, che si era fatto la Grecia e la Russia. Baciami pure. È la nostra parola d'ordine. Bello è la parola d'ordine, baciami pure. Baciami pure. Portavo le nuove a l'una e l'altra e anche un tocco di pane, mai un tocco di pane e la noce. Era il 20 aprile del 44, che mi ricordo il giorno. Io ero al coprifuoco, alla talura si poteva più sortire del misuro. Mi aveva un frate secondino che sapeva che non io, era morto Silvio, che era dal 23, e ero scappata. Erano scappate le socche perché
Normalmente non avvisassi quando arrivavano i tedeschi a fare rastrellamento. E a quel viaggio qui c'erano restati avvisati perché se vi casano un po' hanno scappato all'ultimo momento, hanno scappato le socche, ma niente. E era il coprifuoco. E allora che fare? Mia Elena aveva preso un tocco di pane e le sabatas che poi sono camminate bene. Avevano tuato in tedesco a bombardare. Senti l'odore della benzina, oh Dio. E si arriva a in fuori perché hanno tuato in tedesco. E si arriva a in fuori l'odore della benzina. E spero di un rumore. E spero, torno di cimitero. Sotto abbiamo di un prato, abbiamo la via, si passava da sotto, niente. E dice Elena, mi va. E nulla che ci avessi che sperare, l'odore è sempre, però a rimpassare la macchina. Si guarda, niente. Arrivo in punta alla dreccia, ho crispa e in tedesco in spiasso. E devo sperare un'altra ora, qui a quel tedesco bugiava il regno. Mi dice, ma è bugiato il tedesco, mi va. Era l'arbo che avevo piantato, quella era morta da Mussolini, avevo piantato un arbo. Era l'arbo già che bugiava il regno. Io gli faccio sì, ma quando si arriva, avevo tutto un canale pieno di pacciocchi, si arrivava, mamma arrivava, io ci abbiamo tutto. E mi faceva di dire in fibre, d'aigo, e mi faceva di dire ma lavare perché ero tutta piena di pacciocco. Vai che quel periodo qui me ne avviso. E si fa sta bel periodo. E scappare, regalare baci, regalare fiori, regalare tutto. Era una minama. E da altre, ma che le cose brutte hai da contare, allora è meglio che le sconteremo perché mi prendono una gomma. E dal 45 quando finì la guerra, le campane erano sulla festa, tutti in piazza, dalle smase a fare festa, e mi piuravo. Piuravo e non sapevo perché mi piuravo. E gli altri facevano festa, perché ero già 4-5 case che non sapevamo più niente di mio fratello Simondino. Era in Sicilia, era stato prigioniero portato in Africa.
impianto bagna sulle 1300 giornate. Qui è sta zona che sbagna più perché sta arbusti e tutto, zona impervia che la gente pianava, abbandonava. Parlem in 80% era per pra e il resto era bodi o meglio che aspettavano ancora loro, che ora neanche la meglio può aspettarla perché le bestie selvagge tutte demoliscono tutto. Il consorzio era un statuto che parlava che poteva bagnare da 4 ore a 10 ore, escluso la diamangia, cui sbagnava anche yogurt. L'aiga da Ronvel la piun sus da un rio che si chiama Rio della Costa e ven e bagna la zona del Ronvel. Sotto la diga e la Sartinesca che sdurp e sbagna tutta la Perosa e una zona in Cucusul da Perosa al Cornalè, ma anche il Cucusul. Apres l'auta la pien da Monfieis e vai finire in Rio una ciota presa una digota di sena qui da Cornalè e bagna tutta la piana del monte finisce al caseificio fino al confine e Noiola là tutta. L'iniziativa penso è partita da geometra Bignami, era presidente allora Bonifica Montana. I geometri hanno segnato tutti i canali perché hi ha diversi canali e al suo in tutte le sartinesche che si dischargiano. Luca noi altri sì, saremmo stati una quinzena che lavoravamo. Mi lavoravo tutto l'anno, avevo un po' di turno e di meno prima, poi avevo la campagna e gli altri hanno fatto venire, sarei stato sempre meridionale che lavoravamo. Avevo le baracche qui al Cornalè e tutto il giorno in canale. Quando si faceva il canale, si metteva un po' di terra fina e sposava il tubo, si battia finché era tutto ben livellato, che tucciava dappertutto. Se mancava, scampava ancora anche con le mani un po' di terra, poi sbattia, poi sbettava il giunto e se ne andava a imparare. Come impianto per me sta a fare regola d'arte. Benissimo, proprio. E allora era anche i più anziani, papà e tutti i primi che sono stati al consorzio. E per me, Itaca, se di dire, avendo l'esperienza che hai lavorato a farlo, se tutti i punti di una ribalaica, se per caso la carrottura e tutto, sarei forse l'unico che senza vantarmi che sei tutto ciò di sì. Normalmente 10 euro la giornata, però l'orte, gli ador che saranno magari
20 metri quadrati o 30 metri, abbiamo buttato 10 euro il minimo. Io tanti ti dicono, il 10 euro ne pago anche 50. Io chi di mi bagno ren e pago ren. Infatti io dico che mi chiamava sempre, butteggio l'aiga, e gli dici di chiamare che buttes l'aiga, chiami scura l'assemblea di soci, di allora chiameremo, venite a esprimere le vostre idee all'assemblea, non semplicemente buttare l'aiga. A lavori compiuti, dietro la geometria massiccia del calcestruzzo, scintillerà lo specchio di un laghetto. Le ditte proprio saranno portate presto, ce li loro operai che avevano già fatto da altri lavori, gli stessi da altre cante. E noi sì, siccome mamma era di Bergamasco, e allora venivano insieme a mamma, parlavano un dialetto tra nelli, no? E noi non capisciamo perché, ma me ne avviso tutti questi giovani forti, erano dei grandi travagliatori, perché quando sortivano di avalli ci arrivavano ai aguisti, quando sortivano dalle scioltos bagnate, perché nelle gallerie è più vio, però presto sortivano, facevano un festo. Le sera si andava a ballare, quindi si cominciava a imparare. Il Sandar sera, la diamengia per mezzogiorno, la diamengia sera si ballava. Sono venuti tanti mondi da fuori. Ad esempio era una ditta che mi diceva mio padre, che era un calciatore dalla Calabria. E tra l'altro la mia dando, una sorella di mio padre, a Maria proprio in Brescian, perché se sono conosciuti era un capo squadra che facevano la galleria sci. Mi le voglio belle, basta, belle e brave. Erano tutti dei Lombardis. E difatti il mio nome era De Sondrio. Ci sono Maria Mì, Rosetta, Stefanino, tutti anche gli operai che sono venuti a lavorare per la Pirca. Erano arrivati bei giovani, se San Maria. E quelli del paese, li giovani erano più tan contenti perché dei viaggi si arrosavano da qua perché li prendevano con le figlie. A Quintes che all'Ulac erano tutte duortes che chiamavano le ciuliere perché piantavano il ciuletto. E après cura imparà la digo, la imparà sparatoio, allora abbiamo tutti al ponte e che quintavia, io di te, l'aigo arriva già al mio. Arrivo già al mio, e après alla fine è stato tutto pieno. Hanno preso tutte da questi, e mi avevo dei campi d'incanto e dell'altro. Noi, la mia famiglia. Me ne avviso che allora il mondo del paese erano tutti contrari a questi lavori, perché intanto gavavano l'aigo per regare, perché noi gaviamo i pra, gaviamo e te gavavano l'aigo. Abbiamo paura che si facesse rumore, invece niente, è tutto normale. Non faccio niente di male. E io pensavo che venissero il mondo dal paese a lavorare al centrale, invece niente, sono venuti tutti da fuori. Specialmente noi della montagna, siamo sempre stati abbastanza gelosi dei nostri causi, dei nostri terreni, e qui c'è che vendere certi tocchi, in che hanno fatto la digo, in che hanno fatto la disargio. La digo dei Riufreites è stata concepita subito presa la gara per il fatto della ripartenza, perché sì, come in altre poste, ero niente, praticamente si sta costruendo e concepito per appunto portare del progresso al mondo del poste, alle industrie che è ripartito, ha preso la gara che sì, praticamente ero più gente, e quindi per donare energia elettrica alla Vallado della Valle Sturo e a Cuni, ecco. Ici ha lavorato veramente tanto mondo, se conto che erano 3.000 persone che comunque avevano affittato a loce, albergavano ici, facevano lavorare ioste, mangiavano, dormivano.
perché havia negozi, perché havia portavo de sou e il mondo andava anche a lavorare qui e gagnavo mai de sou che manca tenere le bestie, perché manca tenere le bestie si gagnava gaire. Invece qui andava sì, facevi de brutte vite, però ti gagnavi de sou. E di fatti è decomposta da qui che il mondo è attaccato via dal paese. Perché qualcuno ha preso, sono andato me le ditos, qualcuno ha continuato a lavorare e ha lasciato perdere la campagna, qualcuno sono andato a Turin, e si sta un po' da qui che il paese attacca a perdere un barone del mondo. Mon padre e mon c'è mi contavano che loro comunque hanno lavorato agli scavi. Avevo fatto un inverno freddissimo, avevo già la terra 80 cm di profondità. E loro scavavano a mano con lo pic. Mon c'è si è sempre vantato a dire che a quell'inverno ha consumato 2 pic. Ero lì per consumare un pic e vai in secolo. E hi ha tutta una serie di personaggi che hanno fatto chi scava qui che erano dei personaggi un po' particolari. Mi me ne avviso un paio che mi contavo che in era un dai son che erano menato resta 2 metri. A disnar, tutti i disnar mangiavo un gialino intero e bevio un fiasco di vino all'argalà. Lo fiasco vuol dire 2 litri. Lo destupavo, lo pausavo se sbuccio, lo pausavo secco. Grazie a lei che ha assunto il mondo del posto, il y a des monde che vivono qui, rengono a via, rengono praticamente a stare in città, si ferma a fare famiglia, a fare dei figli e investe spenti i soldi sul territorio, tempo pulito, mantiene pulito la montagna, perché se la montagna diversamente si spopolaria. Da Dandigo come questo si genera energia pulita, energia verde, ecco. E specialmente questi anni che hi ha sempre meno aigo, anche la questione di arrivare ad accumulare l'aigo per la rilasciare per aquelli che aigo, che hanno delle culture, che comunque vivono sull'agricoltura. Infatti, è mai stato problema di stato. Però ora con la siccità che sta e tutto, forse le cose cambiano, perché noi abbiamo un ciabot per andare al Collo Urtia e mi ricordo era un bacias, nati di bacias, il bosco, con una cosa al bosco, dove campava come al mio braccio. Ora bello neanche più. Vivevo che più tanto meno, tumbo più sneo, 2 anni tumbo più sneo. E sì, era di cose ghiacciose, siamo di nupis e di risposte che ormai li sono più. E quando calavano il bosco da Chinamon, io che come ora come fa a calare il bosco. Passa una vita, il fiocco in a più. Calavano il mese. Il bosco era sempre fiocca, non è via. Ma parlando già, la fiocca veniva già a Natale, per le feste a Natale era già tanta fiocca. Dans veniva 15-16 metri di neve, misurati a ogni tutti i viaggi che tombava neve, man, anche, però faceva barus di neve, io mi attraverso che era anche che fondessero, io andavo di tempo, in certi posti fondiva già mai la neve, io mi attraverso.
al mese di aprile pioveva tutto il mese. Che ora più più. Non era pioveva il mese di aprile, pioveva. Diciamo la Settimana Santa era la settimana alla piova. Continuo a fare le 2 settimane come sempre fa. Il mio compito come guardiano del mattino si attacca a leggere le temperature, le quote e tutto quello deve insegnare se registra. Sa più giù, deve misurare con la puglia, segnare quanto puglia ha più giù. E che è la prima cosa che facciamo di sta. D'inverno deve misurare la neve, la pesare, avere una tabella. Appresso avere tutte le altre controlli a fare, che sono qui settimanali, sono qui quindicinali e sono qui mensili. E settimanale si parte da fare dei controlli da un gruppo elettrogeno a dei piccoli casi. Per San degli Amici monto la mia famiglia, allora qui taglio un po' la settimana, monto da quella amica metto un bar, di stai hai un po' mai di compagnia che d'inverno. La solitudine per me l'hai in visto, l'hai in sentito. Che sono a fare il colloquio per venire qui all'Enel, l'ingegnere mi ha chiamato che dia voglio cambiare lavoro. E anche nel Madì che sta impresa e mi ha chiamato che lavoravo, mi dice che lavoravo alla Michelin, e mi dice ma perché voglio andare via dalla Michelin? E mi rispondo, ma proprio mi sveglio distinto, che per me era una prigione. Era una prigione, ma per come nos trattavano qui lì, perché l'Ubarà sono abituato a stare fuori, a stare libero, a stare fuori, a lavorare fuori. E qui mi ha cambiato tutto.